Musica Ciao a tutti ragazzi, sono sempre io, il vostro Dico Ray E qui, con me, abbiamo il buon Skies e Kampa Ciao a tutti Qua è la prima serie che facciamo una specie di gemellaggio, diciamo Adesso parliamo un po' insieme, così da spiegare la mappa E niente, questo è Solar Survival Siamo qui, dobbiamo sopravvivere per l'appunto La dietro ci sono le sfide, ma non possiamo ancora andarci La prima cosa direi di non rompere gli alberi perché se volano giù gli alberi e li siamo fregati Dobbiamo prima allargarli Dobbiamo spianare un po' qua Un po' di giro Però non affiancola Il cartello lo possa staccare, tanto chi se ne frega Sì, sì, è già in mezzo Ah, la torta la lasciamo sospesa Per forza, non possono togliere L'acqua qua la rompo No, poi facciamo un casino Quindi meglio di no Ok Facciamo una piccola base attorno all'albero Sì Così siamo sicuri di non perdere gli alberelli Sì, basta che non la fate troppo larga perché poi la terra va sprecata Fin qua, sì perché Così non cade giù Ok Prendi il legno che all'inizio ci serviva un casino Io direi anche Appena possiamo ci facciamo Vabbè adesso mi faccio il workbench Lo faccio io quindi Una zappa subito per il cibo Io volevo già messa qua la workbench Volevo già incominciare a prendere un po' di coppa Se fai un piccone Ci facciamo un piccone C'hai del legno, campa Faccio un piccone e scendi angiù Non c'è massa del legno No, ne fai tutti, tu li fai Fai dei picconi Faccio io Avete solo questo Di cosa? Di legno Ah no, mi basta Ne posso fare due Faccio due picconi oppure ne risparmio Oppure risparmio un po' di legno Fai due picconi Fai due picconi Ok, devo ricordarmi di non scavare troppo in basso Non zappa questi cubetti sopra Ho trovato già del carbone io Sì? Eh, poi è utile L'ho visto Ah beh, ricordiamo ovviamente che registriamo solo io e lui Campa no perché non registra Quindi avrete due visuali diverse Eh, vabbè, sì Cosa è successo? Ho preso della pietra, ti ho rubato intanto È successo qualcosa con me Che? Eh, non lo sento più Anch'io Aspetta che controllo L'acqua qua bisogna sistemare No, qua dice che ancora Bisogna fare un pozzo Sì, ho capito Quando la terra mi faccio Vi stiamo un pezzo di pietra Alberelli qua che cadono intanto Di qua hai un pezzo di pietra Sì, ne ho tre Adesso te li do È uscito e secondo me c'è dei problemi To Prenditeli tutti Tanto io non lo sento più però Anch'io Eppure nella conversazione dice che c'è L'acqua si è ghiacciata qua Vado a prendere quelle ferrolaio Perché ti serve Devo farlo subito un secchio Mi sentite ora? Ah sì, adesso sì? Ora sì Ti abbiamo perso momentaneamente Anch'io non capito cos'è successo Eh, infatti è Eravamo preoccupati un po' Comunque ho fatto la fornaccia Sì, sì, è fatto bene Qua un buco La terra ovviamente non la sprechiamo Ma Campa non ti allargare con la terra Perché poi vai a sprecare Cosa faccio? Eh beh, per la prossima volta dicono A me si aveva un piccone Ce l'hai? Ce l'ho io Io direi di andare a trovare giù la lava Perché Là c'è dell'oro C'è la lava giù C'è del ferro, volevo dire Dobbiamo andare a trovare giù la lava Perché così Un piccone in legno Così la raccogliamo Io prendo questa pietra Perché ci serve fare il generatore di cobblestone più presto Per fare i collegamenti Alle altre isole Non usare la terra No Che cacchio Come ci chiamano No, aiuto Come ci chiamano questi qua? Sono i silverfish Occio che è pieno di nidi Ancora? Sì, sono invece che pietra Sono Una spada di terra Io ho trovato qualcosa Vieni di qua, non rieschiare Devo farmi una spada subito? Eh, infatti Io ho trovato qualcosa Tipo? Arrivò Tipo un buco con dei funghi Eh, serviranno Eh beh, lasciali lì Perché tanto su non crescerebbero i funghi Sì, ma mi faccio almeno una toccia Perché non vedo nulla Sì, sì, quello sì E qua intanto c'è un buco Altre funghi Diamanti, ragazzi Diamanti Del cibo come serve Come facciamo? Siamo bene Oh, silverfish Oh, sono bastardissimi No Non posso morire io A me dico Salve del cibo Cosa faccio? Oh, c'è un rischiare Eh No, sei morto? No Sì, erano due o tre Non l'ho visto Perché sono sceso? Oddio Mi sono perso Io faccio Una cassa Perché intanto Il legno c'è legno Faccio una cassa Mi sto morendo di fame intanto Ok, bene Non ha funzionato Come cavolo esco adesso? Figa, mi sono chiuso il buco Dove sono? Aspetta, dico Scendo io Ti faccio un buco No, no, sto tornando su Eccomi Dove vai? È lì, è Dico, fermati Fazzo Sono uscito Ci hai fatto? Mi si è resa della situazione Mi sa Oddio Un alberello è caduto giù Chi è che ha finito di rompere l'albero? Io non l'ho finito di rompere apposta No, no, non espandere Tanto ormai almeno un albero ce l'abbiamo Boh Così cadono tutti su Avete trovato la lava? No No, non l'ho trovata Perché mi devo fare il piccone Per me di scendere giù di nuovo Ma io ho finito tutto Non ho niente Io c'ho un pezzo di pietra Io Ora la metto nella cassa Avete preso quello che c'era giù? Che cosa? Eh, no, non ho il piccone Non posso prenderlo Come no? No, avete preso la mia roba Te lo dico, ti ho messo la Ah, però No, no, non l'ho presa Ah, non sapevo neanche che Cioè ho visto che sei morto Ma non ci ho fatto caso Mi sono ricordato Ok, benissimo Vabbè ancora lì comunque dove è besta Adesso ho quello che mi serve Dove si andrà? Anche io mi faccio una spada Perché i silverfish prima Ci hanno fregato Boh, scendo giù Attento a non morire perché Se muoio La lava l'ho trovata Adesso ci serve un secchio Eh, il secchio Il ferro per il secchio Lo possiamo trovare Dove è andato prima a campa Ora c'ho un pezzo di ferro Sei attento Lo faccio a prendere Ho un'idea, un'idea Diamante qua Intanto io stiamo Stiamo sventrando Hai lasciato della terra giù? Io? Vabbè non è che sia importante Però Sta morendo di fame io I funghi dobbiamo No, sì Il verfi No Prendi il ferro Io lo sto coprendo In modo che non cada Sì ma mi fa rinascere O ho finito così? Ah ecco No, no Ti fa rinascere, sì Almeno male Perché se no Non ho capito perché Ti fa rinascere Nel void Comunque Ok No ma sono bastardissimi Sti cosi Perché non te li aspetti Poi sono piccoli Sì sono piccoli Ma rovo un po' ogni tanto Fia Posso farmi anche una spada Il che è buono Perché scendo anche io adesso Ma intanto dovremmo fare un buco Per la coltivazione di funghi Perché se ci facciamo Zuppe di funghi Alla grande Non moriamo più di male Possiamo farlo anche qua su Possiamo fare i funghi giganti Direttamente Sì ma al sole Non crescono i funghi Eh basta fargli una piccola copertura Con qualcosa Non fa niente Eh Sofia Comunque dobbiamo farci una strada un po' più Infatti volevo fare così E poi salire Però it's ok No non è it's ok Mamma mia Oh ma A parte che l'isola ormai è sventrata Domanda Ma qualcuno ha preso il tempo Perlomeno No Io non mi ho scordato Ah bene Ottimo Quanto ferro hai trovato Campa? Eh solo due Però lì Non basta Vado a scortere l'isola Ah tra l'altro ci si è scordato di dire Di dire tutto qua E dobbiamo andare Le regole Quello della lana Cioè allora Principalmente ci sarà da raccogliere Cubetti di lana In tutte le isole Non possiamo craftarceli noi Ma li dobbiamo trovare E le regole Sono semplici Le regole sono poche Tipo vabbè Non usare cheat Trucchi Quella roba lì Non possiamo volare Insomma Non craftare la lana da soli Ah questi invece sono gli obiettivi Completare il monumento Questo qua sarebbe quello dietro Fare un generatore di cobblestone Lo faremo Fare un blocco Di 15 blocchi di diamanti E poi c'è trovare Però non ho capito Se abbiamo fatto le diamanti E poi farle Fare un camminato di mattoni Fare una casa con le finestre Fare un tempio di lapislazuli Che sarà molto piccolo Guardare l'alba Questo non l'ho capito Penso dietro il sole A fianco al sole Non lo so O sul sole Perché ci sarà Una cosa molto simile al sole Fare cadere Penso di diamanti nel void Fare una pozione che cura Voi dove siete Io sono Ah l'ho nato quella pozione Sì Poi fare una trappola per i monstri Una trappola Fare un bunker nel letter Esplorare l'orano Scoprire i segreti di Pluto Di Pluto sarebbe Riorganizzare il monumento In modo che diventi un arcobaleno Esplorare l'alto del sistema solare E creare la sola La stella e la morte Che non ho capito cosa sia La stella e la morte Penso che sia Ah l'ho nato anch'io cosa voglio dire Lo scopriremo E poi dopo tutto Possiamo fare O possiamo rifare la terra Oppure possiamo far esplodere tutto Qua c'è della cobre Dipende da quanto siamo masochisti Abbastanza Allora È possibile che non ci sia un pezzo di ferro Nella nostra isola Per fare il secchio Eh La cosa Facciamo una coltivazione Io sto morendo Io sto morendo di fame Anch'io mai Io c'ho una mela a chi interessa Volendo possiamo usare il trucco Eh Facciamo tutto e ci buttiamo Ah di Tanto nessuno dice niente Tanto non è cheat di volo Quindi potremmo anche usarlo A me interessa più che altro Trovare un cavolo di lingotto di ferro C'è Un blocco Perché è impossibile Non posso neanche zoomare Una grotta C'è qua Però mi c'hanno delle torce Dico c'hai qualche torce C'è il carbone Te le puoi fare le torce Vengo su e te le fai Eh io ne ho una Dove è la grotta? È vero Tra l'altro me le devo fare un po' di torce Ne sono fatte quattro adesso Basteranno Ah grazie Sto morendo di fame Ok vabbè Qua c'è Una piccola grotta c'è Su Ma lo spacchiamo questa anguria Che non iniziamo a coltivarla Eh ma senza l'acqua Vabbè puoi metterla là C'è l'acqua a fianco qua Possiamo Sì Possiamo romperla Sylvia Fish Sylvia Fish Uccidono Uh Sto per morire Dove sono Eh solo uno ce n'era C'ho Quattro cuori Io ne ho quattro e mezzo Però non posso recuperare vita Oddio La spacco dico Ci sta Il mio monos che fa i tre C'è stata da solo Ah l'augurio è Basta che mi dai Le cose Io ne metto qua Ne metto Me ne prendo una Dovremo levare Dovremo levare qualche torcia Per far spawnare Almeno uno scheletro No dovremo Appena facciamo quel cobblestone generator Oh ma Me lo pianta Ah è vero Fai che lo devo Eh ma senza Sì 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 Ci ho pensato Devo farlo diventare un seme Sì allora Boh Una faccia Datemi un po' di Eh Come si chiama Datemi un pezzo di melone Almeno uno O due C'è l'ha tutto Ti dico I meloni? Io Ah sì sì Ho mangiato uno ma non basta Ma ti do la mela Se la devi mangiare Chi l'ha presa? Io To I meloni li metto dentro Grazie Ah no C'è che ho preso il melone Sgogli Ops Grazie per la mela Allora Cosa posso fare Non lo so Potremmo già fare un ponte verso quell'altra isola Dell'altro pianeta volendo Sì volendo sì Se la me è stato strano Ti giuro Troppo strano che non ci sia altro Ferro Secondo me In questo pianeta dell'eserto c'è ci sono anche i mostri Quindi io lascio tutto qua non si sa mai che mi uccidano con una frase e qui e comincio il ponte Quello sì non dobbiamo richiare gli oggetti Cosa è successo? Cosa è successo? Cosa faccio? Mi abbasso un po' Cerco di andare qua Sì Penso posso andare a quest'altezza Qua l'acqua ha giocato i coglioni Ok Mi comincio ad andare Poi il ponte cerchiamo anche di farlo Porca miseria Il ponte cerchiamo di farlo meglio Ok ci sto arrivando Non è proprio esatto come ponte Cioè non è dritto Verso là Tanto noi non siamo architetti Non ci dà fastidio O perlomeno Adesso non dobbiamo pensarci Magari più avanti lo miglioreremo Sì ovvio Anche perché non è che sia molto sicuro così Ti arriva una freccia e sei morto Eh Anche perché è molto probabile con Occioli Guarda stanno già aspettando che scendi Ciao Hanno già buttato giù un enderman E lo scheletro che si avvicina È bellissima Guardalo È là Mi sta aspettando Io mi avvicino un altro po' Qua ho messo già a piantare i miloni Io vedo creeper che volano Perché gli zumbi li spingono Ah quindi si ammazzata di loro Sì sì Il che è buono E beh è ovvio Ok E il ponte arriva all'isola esattamente Sono fiacco a un cactus Sta per esplodere Non è esploso niente Non vi preoccupate No ma Ah il ponte intendevi No no il pianeta Ma apposta Dico però Io sono uscito fino giù però Niente Non c'è niente Eh lo so infatti Fia un po' di ferro Dico io Ok ho un pezzo di cobblestone Lo piazzo Mi immagino Vediamo di qua Ok E vai quanto ferro dico Ho trovato una piccola grotta con due pezzi di terra Arrivo arrivo che Perché sono sotto terra Spirate Dove sei? Lo so Scendi scendi Sono sopra di voi Cioè perlomeno vedo il nome di Dico Eccomi Dico dove sei andato Sì sì Sono sceso da un altro buco Ah vieni Ho visto il tuo nome scavato sotto terra Sennò caduto addosso a te Ah ecco qua Andiamo Aspetta fai tu perché sennò dopo di tutto Di picchiatello sbaglio Mi serve Uh tre pezzi Eh eccolo lo sapevo che ero Ok sta rincominciando il giorno Qua devo la cuocere Qua avete preso una spada dalla cesta Io Ah io me la sono fatta Ok ok No perché ce l'ho messa io No no avevo polo di averla provata come se sta a compiermelo Oh no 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 mi serve Non la faccio tanto Allora fermo Magari i materiali più importanti li risparmiamo perché Non so potrebbero servirci Ce l'avete una torcia O due Anche tre Eh nella cassa Adesso deve Ah Ci dobbiamo la messa Ok grazie Vado Illumina un po' il ponte Adesso è un labirinto per uscire dalle grotte Ok sul pianeta Sono morti quasi tutti qua Manca un creeper Un enderman Boh C'è ancora un vita Il creeper non so come ucciderlo Secondo me ti conviene lasciarlo O sperare che cada da solo E' la Mi sta guardando Faccio secchi faccia Ok Ah io ho trovato una chest comunque Ho trovato la dana gialla Sì Ah è vero che c'era lì Eh portala qua Come lo sai Basterebbe una però Non credo che serva a prenderli tutti Chi è che ha tolto l'anguria? Io no Ce n'era un'altra qua Manca Eh si è tolta No no io no Sto pagando Ok bene Cosa faccio? La prende la lana Si prendila Poi la porti di qua Vuol dire che se un po' non puoi fare una coltivazione Sì ma è fatta bene però Eh lo so io l'avevo messa qua improvvisata Qualcuno l'ha tolta E si Si ghiaccia qua Fai l'acqua infinita Eh questa è No non è acqua infinita questa Perché c'è l'Henderman Perché c'è l'Henderman Guarda C'è ancora il Creeper No l'avrò buttato giù Boh Hai fatto il secchio quindi boh Quindi puoi andare a prendere la lava giù Eh e poi? Eh facciamo il generatore di cobblestone che serve Scusa Spostati un attimo Enderman Cadi giù Come un bravo Enderman Cadi giù Cadi giù Ok l'ho ucciso Dico allora dove posso metterla? Eh aspetta che ti sto facendo la piattaforma Mi serve altre torce Ne abbiamo? No Sì come no? Ah io sì 5 ne ho se vieni da me le porto Ma che le porto io Volevo illuminare il pianeta Quell'altro Arrivo Intanto Oppure lo lasciamo così Non lo so Che cosa è il pianeta? Quello là Di sabbia Un po' di sabbia farebbe comodo Sì io non ho preso molto Ho preso qualcosino Sì poi va bene lo distruggiamo Ok io già la lana gialla Vado a piazzarlo Sì vai Ma devo piazzarla tutta? O sono un pezzo? No un pezzo solo Come fai a piazzare La cassa intera? È impossibile Una sopra l'altra Se no potresti mettere la cassa Con tutta la lana dentro No però basta un blocco Anche perché Possiamo usarla per i Quindi è il primo È il primo blocco che prendiamo? Sì siamo già Che vuole quella gialla? Non la trovo più Eccola Bene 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 Non so da quanto stiamo registrando Secondo me sembra anche abbastanza Non lo so Anche secondo me Come hai detto? Prendiamo qua Abbiamo già un pezzetto di lana Perché è bassa Penso Sì Sì finisco giusto qua Ok Vedo Torniamo un attimo nell'isola A vedere se c'è qualche osso Che non ho visto Magari Che un po' di bone meal Ci potrebbe servire Ok Là c'è la rotta in flash Che mi prenderò Non mi interessa It's good Dammela No Ok Forse mi sono ucciso Eh Direi proprio di sì Forse Leggermente Oh Non muoio neanche Che non sto morendo Ok Ultime parole famose Eh Finiamo qua Sì Devo fare una cosa Dai su minecraft Ce la puoi fare Perché? Dimmelo perché si è spawnato qua sotto Ok In effetti quando muoio E respawno un po' di lag Dicello Ce ne siamo accorti Non sono accorti Questa è l'asse dell'idromassaggio Così l'acqua non ci piaccia Fia Riepite di torce No Ci sono 4 torce La dico qui What the fuck Cosa è successo? Oddio Non mi fa niente Ok Ok Ho preso un po' di compressione Che avete lasciato giù Da chiudere? Sì Io ho fatto qua Ecampa se vuoi mettere Per il generatore Eh Nella casa Io ho il prono subito Aspetta Lo facciamo adesso il generatore Eh fate Ho fatto posta il Ok Ho un bucket Come lo fate voi? Non l'hai mai fatta così? No Il mio è diverso La fallo tu Beh Non ci vuole niente Il mio occupa un po' meno lo spazio Però Non voglio sbagliare Quindi Vado così Capito Visto? Bene bene Ok Siamo rifiutati Io l'ho sempre fatto così E quello Poi non lo so Esistono anche altri modi Lo so Io ne Giocando in skyblock Ne ho fatto uno più piccolo Sì? Ah esistono anche più piccolo di così? Sì Basta fare Se vuol te ve lo faccio vedere Non ci metto molto Vado a fare così Questo lo metti qua Vabbè Lasciate stare Ve lo faccio vedere magari dopo Vabbè Un obiettivo L'abbiamo già raggiunto comunque Quello del Generatore Stavamo facendo anche questo Quindi siamo a posto direi Anche Il monumento È a posto Sì A quale c'è cresciuto il primo albero Oh yeah Allora boh stacchiamo Sì Ma Per questo video è tutto Sì Ciao ragazzi Ciao